Siamo tornati nella tana e adesso ci apprestiamo a vedere tutto il materiale raccolto durante l'indagine. Un'anomalia non tarda ad arrivare e si presenta durante il primo giro di posizionamento degli strumenti. Sembra un fischio, sembra qualcuno che fischia. O con le scarpe. Nessuno dei tre presenti nella stanza, quindi io, il referente e Ivan, abbiamo fatto un movimento che potrebbe causare con la suola delle scarpe magari poi rumore. Tu eri fermo al posto, alla wifi. Sì. L'unica possibilità è che magari Vittorio, che era in giro a realizzare le foto in alta definizione, possa aver aperto magari la porta che conduce al chiostro e quindi aver provocato un cigolio simile. Sì. Anche se questo mi sembra provenire un po' da lontano, questo suono. Potrebbe anche venire dall'esterno, Cioè, non dimentichiamoci che comunque ci possono essere anche fattori ambientali. Comunque non siamo in piena montagna, non lo so, in un posto isolato totalmente, anche se... No, ma c'era silenzio, Sì, c'era molto silenzio, sì, quello sì. Te non ti eri accorto di niente lì? Assolutamente no. Andiamo a estrarre l'audio e vediamo cosa riusciamo a tirare fuori da questo strano suono. Rimandiamo il giudizio e passiamo ad alcuni suoni percepiti già sul posto da Davide. Senza dubbio è un rumore metallico proveniente dall'ascensore, esatto. Quindi meccanico. Riguardando il video ci siamo accorti di qualcos'altro. Uno strumento musicale. Sembra il rumore di uno strumento musicale, no? Però mi sembra così assurdo. Se fosse un film e sarebbe una colonna sonora inserita per il momento di suspense, no? Perché sembra proprio un basso. Sembra sì, è un basso. È un contrabbasso. Sì. Nella cucina Ivan sente un rumore provenire dalla foresteria, probabilmente un rumore della struttura. Il campo elettromagnetico rilevato nella sala della musica è già stato spiegato. E la luce. Ancora Ivan, nella foresteria, si accorge di deboli rumori provenire forse dal tetto. Sentivo un rumore, ma... Non sembrano neanche dei passi. Goccia no, perché non pioveva, eccetera, però penso che magari sono dei tagli, che lo sai. Sì. Comunque sono rumori... Sì, sembrava più qualcosa che rosicchia. Sì, quindi... O un topo. O un topo, cioè nel senso penso che non ci sia comunque nulla di... Io non ci vedo nulla di anomalo.
particolari i segni trovati da Davide sui vetri. Sono delle impronte di mani. Quasi piccole. Sempre nelle registrazioni eseguite da Ivan, nell'oratorio funebre, si percepisce un simile rumore di passi, non confermato dal registratore posto nella stanza. Non era Ivan, non c'era nessuno nelle vicinanze perché noi eravamo al piano di sopra. Cioè due... Sì, due corpi o due passi. Diciamo, la cosa strana è che sembra che comunque non provengono da troppo lontano, secondo me. Rimbombano lì come se fossero più o meno nella stanza. Lui sembra che non si sia accorto di niente, o proprio non li ha sentiti, oppure sono causati da lui stesso. Abbiamo finito di guardare tutto il materiale video e adesso passiamo alle foto. Che è questo? È strano, Fai vedere? Aspetta che li passi vedere ancora. Che cazzo c'erano? Questa poi è strana, Scusa, qua c'è dietro l'albero, quindi non può esserci dietro. Qua c'è un altro coso come se ci fosse un rambero. È come se fosse un riflesso. E poi non è un cerchio, è irregolare. Che magari quella cosa che rifletteva, che bisogna capire bene cos'è, rifletteva attraverso i rami dell'albero e la macchina ha sfuocato e sembra sì, che, esatto, che copre anche il tronco del pino, no? Cioè, così però è dietro il così, riflesso. esatto, così sembra che il riflesso sia un qualcosa che è Davanti, davanti, sì. però secondo me può essere semplicemente un effetto della foto, e in realtà il riflesso è dietro. Questo è un faro che viene da dietro. Sì, potrebbe essere anche il faro che c'era nella stanza, perché questo comunque è stato preso da una finestra chiusa, quindi c'era il riflesso. Ah, ok. Però boh, è così. Sì, la cosa strana è che non sembrano esserci faghetti nella stanza dal quale è stata presa la foto, sulla parete di spalle a Ivan che la scattava. L'unico faghetto è questo, che è quello che dà per le scale, ma non è rivolto così verso la finestra. Tra l'altro, quando tu riprendi la finestra non vedi alcun riflesso causato da questo faghetto. Come si vede da questa immagine, il punto di osservazione è lo stesso. Ovviamente nella videocamera si vede il totale riflesso di Davide che riprende, perché fuori era notte, quindi abbiamo il riflesso interno. Comunque la luce è molto nascosta nella zona delle scale. Mi sembra strano che possa aver causato un riflesso del genere. Difatti Ivan ci conferma che si tratta semplicemente del flash del dispositivo con cui è stata scattata la foto. Già sul posto si era accorto di non averlo tolto. La telecamera wifi non ha registrato nulla di anomalo. Sono presenti solo questi suoni sentiti anche sul posto, probabilmente provenienti dalla catena in ferro sulla sinistra.
Durante il montaggio Emiliano si accorge di qualcosa che era sfuggito alla prima analisi. Allora, volevo farti ascoltare questo che ho trovato durante il montaggio. Sì. Per me è un suono esterno, No, non credo che arrivi da una persona. Io invece ci sento la voce di Pamela, lei non si ricorda, anche perché è difficile ricordare una cosa del genere obiettivamente. Esatto. Torniamo ora al sonoro lasciato in sospeso all'inizio analisi. È molto strano, perché non è regolare, non è un suono regolare. La cosa strana di questo suono è che è un suono che lì al momento cambia tonalità. Sì, ma lì al momento non ce ne siamo accorti, cioè è sempre bello forte anche a giudicare dall'audio della telecamera, ma lì al momento non ce ne siamo accorti. La prima cosa che avevo pensato era l'effetto dei magari le scarpe di gomma che strisciano sul pavimento. Ma è troppo però non c'è irregolare. Sì. E poi comunque nessuno, Ivan è fermo, io mi muovo ma i miei passi non corrispondono all'eventuale sonoro. Vittorio era in giro a fare le foto in alta definizione. Non vorrei che abbia aperto una porta. Strano che nessuno di noi fa alcun tipo di piega, non stavo neanche parlando in quel momento, quindi l'avrei sentito e mi sarei magari anche fermato un attimo a dire qualcosa, cioè, o l'ho interpretato come un suono così normale, al momento identificabile, che quindi ci sono passato sopra e non l'ho preso in considerazione, o non c'era. Fingiamo per assurdo, ma neanche tanto che sia qualcosa di paranormale. Ma non può essere neanche un urlo. Chi è che urla così? Cioè, non è un uccello notturno, magari. Un uccello notturno che si sente così una volta sola, dici, e poi basta. Magari è passato. E con la riduzione del rumore secondo me si sente ancora meglio che si tratta di un fischio. Quindi la possibilità dell'uccello notturno non è da escludere. Rimane un dubbio, perché semplicemente per il fatto che non possiamo dire con certezza che cosa l'ha creato. Ora tocca al registratore presente nella tomba. Diciamo che mi sembra che c'è silenzio tutto attorno, quindi non è che è stato qualcosa che poi ha creato un riverbero. Sì, è un momento di quiete. Io all'inizio ho pensato, sai il microfono quando lo avvicini alla cassa che fa quel fischio lì un po', però... Sì, qua è un puro sonoro, non ci sono né sospiri né voci, né qua è proprio un puro sonoro. Esatto. Questo suono è stato valutato negativamente ed ascoltando il successivo si spiegherà il perché. Si tratta semplicemente di un rombo di un motore in lontananza. In questo audio la voce di Emiliano che rimbomba da lontano è seguita da uno strano suono. Risentiamolo. L'ultimo audio sembra un artefatto del registratore.
Resta il dubbio su cosa possa averlo generato. A differenza dei luoghi in cui siamo stati precedentemente, sul posto non abbiamo rilevato alcunché e penso di poter dire che anche da tutto il materiale raccolto non abbiamo segni particolari. Ci sono un paio di audio, come sempre direi. Esatto, ma è diventata una costante. Sì, sono forse però meno inquietanti forse, nel senso che nelle altre indagini abbiamo avuto dei sonori che abbiamo in qualche modo potuto collegare a parole, sospiri. Comunque ci ha fatto sussultare. Esatto, e abbiamo cercato di capire che cosa dicessero quelle voci. In questo caso abbiamo avuto suoni, quell'animale notturno, non so cosa potesse essere nella sala della musica, quel sospiro che però possiamo, penso tranquillamente, attribuire a Pamela, e poi quell'audio, quel sonoro strano all'interno della tomba che non è di sicuro una parola, non è un sospiro, è proprio un sonoro che però potrebbe essere benissimo legato al riverbero dei vari suoni all'interno comunque del sarcofago di marmo che fa da cassa di risonanza. Forse l'unica cosa un po' strana che abbiamo trovato anche sul posto sono le impronte delle mani sul vetro della stanza, che personalmente ricondurrei a delle orme lasciate dai bambini, non lo so. Erano in alto rispetto forse all'altezza Sì. di un bambino, però può essere che magari era in braccio al genitore, si è attaccato con le mani alla... La cosa strana sono l'altezza di quelle mani, ma anche il fatto che le mani presentano anche le braccia nell'impronta, Sì, non sono se solo poi magari- non sono solo i palmi della mano. La leggenda che accompagna il luogo parla di Manigunda, parla di apparizioni, ma che io sappia, da quello che abbiamo recuperato, non parla di bambini. È anche vero però che durante la trasmissione di Mistero di qualche anno fa, che hanno condotto all'interno del monastero, la medium lì presente parlava di numerosi bambini, numerosi spiriti di bambini. Si potrebbe fare questa associazione. La foto del fantasma di Manigunda pare, come detto, essere un falso. Sono state fatte diverse analisi sulla foto in sé, svolte da altri team di ricerca che lanciano seri dubbi sull'autenticità dello scatto. La nostra telecamera wifi posta nello stesso punto, nella stessa angolatura dello scatto, non ha riscontrato nulla di anomalo durante tutto il periodo della registrazione. Essendoci 3 persone in più siamo riusciti anche ad avere una copertura maggiore del luogo, a fare delle riprese un po' più complete, diciamo, e avere forse un'esperienza un po' più, diciamo, un po' più a 360 gradi. E nonostante tutto, nonostante abbiamo coperto molti più spazi, nessuno di noi sul posto ha segnalato alcunché, niente brividi, niente sensazioni strane, niente illusioni ottiche, ombre, sonori, niente, siamo stati tutti molto tranquilli. L'unica apparizione è stato Ivan, basta, Bella. nella macchina fotografica. Direi che non c'è molto altro da aggiungere per questa nostra esperienza, ci vediamo alla prossima indagine.